Nulla di te, natura, mi commuove, negli almi campi, nella vermiglia eco delle pastorali siciliani, negli sfarzi aurorali, nella dolente solennità dei tramonti. Stanca di vivere, paolosa della morte, come un vascello perduto, prigioniera dei riflussi, salpa l'anima mia per orrendi naufragi. Io sono un integrato, perché i posti d'apocalittici erano già tutti occupati. Sono un ichilista, perché la tv non mi ha insegnato di meglio.